Stamattina vado a prendere alcune cose che mi servono Kefir bianco super essenziale, latte di soglia perché mi fa volare E della frutta secca perché mi fa sogno Di tortiglia, sono un piccolo sgarrino, prendiamo il seitan e prendiamo anche il salmone Dopodiché prendiamo la pasta integrale oppure dei subasmodi Le salviettine per le mie piccole bambine, dopodiché andiamo in frutteria I fagiolini, dei pinotti Tutto ovviamente dopo essere stato in palestra come sempre Dopodiché torno a casa, le mie bimbe mi sorridono e io non posso chiedere di più dalla vita I love you, I love you, amore Stamattina vado a prendere alcune cose che mi servono Kefir bianco super essenziale, latte di soglia perché mi fa volare E della frutta secca perché mi fa sogno Di tortiglia, sono un piccolo sgarrino, prendiamo il seitan e prendiamo anche il salmone Dopodiché prendiamo la pasta integrale oppure dei subasmodi Le salviettine per le mie piccole bambine, dopodiché andiamo in frutteria I fagiolini, dei pinotti Tutto ovviamente dopo essere stato in palestra come sempre Dopodiché torno a casa, le mie bimbe mi sorridono e io non posso chiedere di più dalla vita I love you, I love you, amore Moum, moum, moum